C'è caldo, a Genova c'è solamente bollino rosso per tre giorni, non ci vedo davvero quale sia il problema L'estate è più caldo di sempre in Italia Non ho neanche il lavalliere per fare questo video perché li ho distrutti E ne ho comprati due wireless, ma fanno schifo, la loro qualità fa pena E quindi ci accontenteremo di questa, che spero stia registrando l'audio Però non c'è la roba che sta registrando l'audio, vabbè, io ci spero Non so se vi ne siete accorti, ma fa davvero caldo Non c'è mai quella stabilizzazione attiva, farà schifo sta roba L'unica cosa che davvero mi salva in questo momento è lui Oh, non esistesse lui ragazzi, non so come potrei fare una live su Twitch al giorno Sì, perché stream ogni giorno su Twitch Vabbè, non doveva essere una sponsor dai, però seguitemi Grazie C'è caldo, c'è caldo, c'è troppo caldo, tanto caldo Poi, ma lo sai che fa un caldo bollino? Madonna se lo so, ma te l'ho detto, è insopportabile Oh zio, ma che cazzo fa quello? Ma io che cazzone, cioè, è ritardato La videocamera è là sopra, non riuscirò mai a prendere Pensate, non rompere i coglioni Vabbè, andrò a fare un po' di fitness allora Eh, bravo, eh Ok, sto impaziente Devo prendere la camera qui, se di un D Madonna C'è caldo Ma c'è caldo, ma cos'è sto condizionatore del 1800 che ha mia madre, ma che cazzo Tubus di ultima tecnologia, ma cos'è? Un colpeso reveal Minchia ragazzi, che videocamera È incredibile davvero, non si vede un cazzo Oh 3,13 minuti Guardate che non sono brevi, eh Guardate che bello sto cinese Posso stare solo col condizionatore Cioè, altrimenti muoio Vabbè, dirò per il restante del tempo C'è caldo, perché non so cosa raggiungere Sinceramente C'è caldo Se vado dal mare muoio È difficile Mi nonno come abbiano fatto a dire tipo Mister Beast centomila volte Ti pianto È difficile Tenetevi le mie cuffie Huawei Futuristiche Non è sponsor perché che cazzo mi si caga Sapete che betto che questo video Andrà meglio di quello del cocomero Quello del cocomero ci ho messo sette ore di tarlo Questo ci metterò un'ora Un'ora solamente per la parte dove mi sdoppio Che tra l'altro ho fatto a caso Io non c'ho un copione Come potete notare ormai C'ho caldo In realtà adesso non c'ho caldo Perché c'ho un condizionatore Anzi Facciamola più veritiera questa cosa Porca madre Se c'è caldo va fuori Qua c'è davvero tanto caldo Sono probabilmente i vicini che mi guardano Ho il casino dell'unità esterna del mio connessionatore No ragazzi Qua c'è davvero un caldo Boy Osservate Qua ci sono dei graffiti Che ho fatto Quando stavo verniciando il muro Perché ero molto a tema artistico E ho fatto questo Un cuoricino Una mini faccina lì Mia madre mi vuole davvero tanto bene C'è il caldo di tutto il pianeta E in più c'è quel caldo Direi che posso bastare Iscrivetevi al canale Per più contenuti orridi Come questo Sì vabbè Non ho registrato abbastanza Ma dai C'è caldo Ormai lo sapete Forse l'avete capito C'è un po' decisamente caldo Seguitemi su Twitch C'è caldo Premete un po' di pulsatini qua sotto C'è caldo C'è caldo